nella torre il silenzio era già alto sussurravano i pioppi del rio salto i cavalli normanni alle loro poste frangean la biada col rumor di croste là in fondo la cavalla era selvaggia nata tra i pini sulla salsa spiaggia che nelle froge avea del mar gli spruzzi ancora e gli urli negli orecchi aguzzi con sulla greffia un gomito da essa era mia madre leticea sommessa oh cavallina cavallina storna che portavi colui che non ritorna tu capivi il suo cenno e il suo detto gli hai lasciato un figlio giovinetto il primo dotto tra i miei figli e figli la sua mano non tocco mai briglia tu che ti sente ai fianchi l'uragano tu dai retta alla sua piccola mano tu c'hai nel cuore la marina brulla tu dai retta alla sua voce fanciulla la cavalla volgea la scarna testa verso mia madre che dicea più mesta oh cavallina cavallina storna che portavi colui che non ritorna lo so lo so che tu l'amavi forte con lui c'eri tu sola e la sua morte oh nata in selve tralondate il vento tu tenesti nel cuore il tuo spavento sentendo l'asso nella bocca il morso nel cuore veloce tu premesti il corso ad agio seguitasti la tua via perché facesse in pace l'agonia la scarna lunga testa era d'accanto al dolce viso di mia madre in pianto oh cavallina cavallina storna che portavi colui che non ritorna oh due parole egli dove pur dire e tu capisci ma non sai ridire tu con le briglie sciolte tra le zampe con dentro gli occhi il fuoco delle vampe con negli orecchi l'eco degli scoppi seguitasti la via tra gli alti piotti lo riportavi tra il morir del sole perché udissimo noi le sue parole stava attenta alla lunga testa fiera mia madre l'abbracciò sulla criniera oh cavallina cavallina storna portavi a casa sua chi non ritorna a me chi non ritornerà più mai tu fosti buona ma parlar non sai tu non sai poverina altri non osa oh ma tu devi dirmi una cosa tu l'hai veduto l'uomo che l'uccise esso ti è qui nelle pupille fise chi fu chi è ti voglio dire un nome e tu facendo Dio ti insegni come ora i cavalli non francean la biada dormian sognando il bianco della strada la paglia non battean con lunghe vuote dormian sognando il rullo delle ruote mia madre alzò nel gran silenzio un dito disse un nome sono alto un nitrito e il rullo delle ruote